Solo l'arrivo in Colorado ci regala momenti di poesia con un tramonto a colori da cartolina. Hello. Hey man, you got it. Il comitato d'accoglienza a Denver, Colorado, è dei migliori. A volte le rock stars si devono un po' arrangiare nella scalata a successo. L'approccio all'altro sesso non è sempre dei più produttivi, nonostante le astuzie italiche. Quartet was one of the best bands I've seen in this bar, and I've worked here nearly 2 years. Boulder, ai piedi delle montagne rocciose, ci regala momenti di relax prima del concerto serale. Tony ha la quarta birra. Al caffè. Questo è un caffettino corto. Un espresso fumante. Un espresso fumante. Una Guinness calda con lo zucchero, bellissimo. Questi sono colleghi che con la vecchia ambulanza carica di strumenti ci girano l'America in concerto. E questo è l'esempio di come sia dura diventare famosi. Ma se va male con la musica, possiamo sempre rifarci con le doti culinarie. Ripaghiamo così l'ospitalità di Eric e famiglia. Facciamo Margherita per pezzo nostro agli americani, già che l'abbiamo composta, adesso noi ci vengono così le canzoni. Le poche ore di sonno seguite al concerto di Boulder non ci impediscono un'escursione sulle montagne rocciose, dove visitiamo l'albergo dove Stephen King scrisse Shining. Urca. E poi ci sono le alci per strada e certi elementi che... boh. Io penso che tutti i miei amici siano abbastanza pronti per iniziare e quindi direi e one e two. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Al Larimer Lounge di Denver suoniamo il miglior concerto del tour, che oltretutto replichiamo alle 4 di mattina in un altro locale su cui i ventori siamo costretti a operare di censura. Inutile dire che anche stanotte si salta il sonno. We'll be right back.
Americano si chiude in grande stile ancora a Denver, nel prestigioso Cervantes, dove andiamo a presentare il film Wilson Change di cui abbiamo firmato la colonna sonora, con tanto di attori a ballare sul palco e a girare nei camerini, oltre alle TV nazionali del Colorado ad intervistarci. Questa sera questi occhi hanno visto cose che voi umani manco per un cazzo ve li sognate. Finita. Si fanno i bagagli pieni di dischi, panni molto sporchi e una valanga di promesse per il futuro. Ci salutiamo e vi risparmiamo i dettagli del ritorno. Non è bello vedere uomini adulti piangere come bambini. Just let me love you, baby. If you just let me love you.